Questa è l'ultima, poi dopo vi saluto e facciamoci il Gino all'anno nuovo. Questa è il giorno di oggi. L'ottività, pronti, com'era? La faccio triste? Allega, allega, c'è troppa tristezza in Gino. Allora devo far finta di essere sgronta. Nella città, dei sogni infranti, le strade sono piene di rimpianti. Nella città, dei sogni riusciti, non pensi a nulla e ti mangi fighi. I sogni sono schiuma e non desideri, che cadono nel dolgo dei tuoi pensieri. Il mondo è fatto di mezze verità, nessuno le dice, nessuno le sa. Ti svegli un bel giorno in metropolitana, ma che ci faccio qui? Porca puttana, è andato tutto storto e non come volevo. Meglio non pensarci e guardare Sanremo, guardare Sanremo, guardare Sanremo, guardare Sanremo. Grazie! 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 Grazie!